parte, che è completamente in attesa, le tastiere devono fare l'incremento della ritmica. Giovanna, c'è qualcosa che non va, tesoro? Guardami in faccia, ce l'hai con me? Ti ho fatto una cosa? Sono una bestia? No, non mi vuoi dire che sono una bestia? Che sei una bestia. Grazie! Maestro, quando devo entrare mi fai il gesto. Certo! Maestro, ma io sto non facciamo. Sì, improvvisazione! Shh. Pronti? Shh. 1, 2, 3. Scusami! Bello, ma è venuta almeno?